Buonasera, come ogni lunedì quando c'è campionato ci siamo noi di Corner. Buonasera a tutti e cominciamo una nuova stagione. Ripartiamo da una bella vittoria, da una larghissima vittoria del Catania, 6-0 ieri al Foggia. Ne parliamo questa sera con uno studio rinnovato anche nella veste grafica, come state vedendo alle mie spalle, uno studio rinnovato anche, e chiedo alla regia di dare un totale per fare vedere che stasera saremo un po' di più al tavolo. Avete già visto, lo presento, Angelo Patanè alla mia destra. Quindi rinnovato, no? Tutto il resto è ormai deco, no? Da questa parte è deco. E con lui c'è anche Alessandro Vagliasindi. Bentrovati. Andiamo dall'altra parte, alla mia sinistra, dove ritroviamo intanto Max Velotto. Grazie Max. Buonasera a voi. E allora, accanto a Max c'è una bella sorpresa. Stasera c'è Michele D'Ausilio. Grazie Michele per essere con noi. Ci racconterai poi delle tue emozioni vissute ieri al Massimino. Così come che l'anno scorso mi ha fatto uscire pazzo. Ecco, ne parliamo fra un poco. Fatemi andare dall'altra parte dello studio, però, dove c'è la nostra Giulia. Buonasera Giulia. Buonasera e benvenuti a questa nuova edizione di Corner. Vi ricordo il numero per interagire con noi in studio è 342 771 2855. Aspetto i vostri messaggi. Benissimo, allora prima di partire come tradizione, Patanè dopo. Posso fare una cosa? Le tradizioni vanno rispettate. D'accordo. Allora, noi... Anche ad agosto ci tocca la copertina. Esattamente. Lana. Bravo Alessandro. Vediamo la nostra copertina e dopo saremo in studio e vediamo cosa c'ha da dire Patanè. Tutto è pronto per l'inizio di questa partita con uno stadio che si tinge con i colori rosso-azzurri. È uno stadio da 20.000 persone, è uno stadio che non ha nulla a che vedere con la Serie B, con la Serie C, e noi davvero, senza dire nulla, speriamo, incrociamo le dita che questo sia l'inizio di una lunga rincorsa. In area di rigore è stato Borbei. Cicciarelli il tiro e il gol di Cicciarelli. Carlo, Rigore battuto benissimo. Ci regala Daniele il gol del 2-0, ma che giocata quella che l'ha preceduta, che nasce da un dialogo fra Jimenez e Cicciarelli. I due si trovano a dovere. Che firma Ierardi, lo schiaccia di testa e la mette in fondo al sacco. C'è un calcio di rigore che l'arbitro assegna, ma a questo punto il Foggia spende il jolly, spende la carta. Calcio di rigore. La rincorsa di Forte, il tiro e gol! Il gol di Francesco Forte. C'è il gol del Catania, c'è il gol di D'Ausilio, c'è una sassata di controbalzo.
questo gol del Catania, mentre eravamo un po' distratti, prima c'è stata una rovesciata di Raimo e poi arriva Lunetta per regalarci uno di quei gol pazzeschi, e mi sembra che a questo punto l'arbitro abbia detto che con 3 minuti di recupero il Catania è andato a vincere questa apertura di campionato e di torneo con un punteggio tennistico contro una Foggia sicuramente volenteroso, sicuramente indietro rispetto al tessuto tecnico del Catania, ma non per questo dobbiamo sottovalutare la portata di questo inizio di campionato. Allora, abbiamo rivisto il film della partita, una partita che ha proprio proposto 6 gol e quindi difficile poter magari essere un po' più compatti. Cosa volevi dire? Questo quello che mi volevo per un attimo ricollegare. Ti prometto che parlo un minuto, dopo ti taccio per sempre. Vabbè, parto da questo momento, dai. Stasera la prima persona che sento dire sì, vabbè, che c'è partitella, era una partitella, una sgambata, era una partita contro una squadra con i lavori in corso, ti giuro che lo bacchetto come faceva il mio maestro alle scuole elementari, forse mi ha bacchettato poco, però francamente ho sentito anche una sorta di neotafazzismo catanese che si è diffuso per alcuni casi in buona fede nei confronti di alcuni osservatori, che francamente stona con quello che invece è il background di cose positive che abbiamo visto ieri. Sta a significare che quello che abbiamo visto anche prima della partita, che dovremmo sottolineare, lo faremo in questa puntata, in questa trasmissione, racconta di un presidente che ha dato garanzie per investimenti importanti, la struttura di Torre del Grifo che comincia a concretizzarsi, una squadra Hai che ha chiesto il giocato permesso di dirlo? tra un po'. Lo farò. Siamo oltre il minuto. E allora, in questo atteggiamento, io mi sono portato una bacchettina da casa. No, bacchettina la utilizzo io. Il primo che fa il neotafazzi, perché per le nuove generazioni, forse Michele se lo ricordano, quelli che il calcio c'era da Fazzi, aveva un tutino di pelle e si massacrava Basta. ai Paesi Bassi. Vorrei sentire la voce di Michele D'Ausilio. Allora, Michele, la prima cosa, la prima osservazione, il primo commento rispetto alla tua sensazione quando hai messo piede al Massimino, ma non nel riscaldamento, quando sei entrato in campo. Immagino che tu sei stato abituato anche a stadi importanti, però il Massimino eri 18.000, insomma, forse anche di più. Sì, non è facile trovare piazze del genere in queste categorie, infatti la piazza merita, cioè, non la B, ma oltre. L'ha fatta per tanti anni, ma sono diversi anni che sta in Lega Pro e immagino come sta soffrendo la piazza. Quest'anno speriamo che sia l'anno buono per andare già in un altro palcoscenico. Alessandro. Sì, tu l'avevi già visto più o meno con questa cornice di pubblico l'anno scorso d'avversario. La partita di ritorno, la vostra vittoria 2-1 con la doppietta di Patierno. È uno stadio che incute timore alla squadra avversaria, o voi Avellino, squadra ormai che veleggiava verso la promozione, vi eravate preparati anche mentalmente in maniera adeguata per insomma, fronteggiare questa ondata di calore e di sostegno da parte del pubblico del Catania? Vabbè, ti rispondo alla prima. Le gambe vanno da sole quando c'è uno stadio del genere. Non ci puoi fare niente, cioè, chi viene, sai che dai qualcosa in più per loro, sono il 12° uomo, quindi per l'altra domanda l'anno scorso sapevamo... Qualche mese fa poi, di fatto, sì. Era aprile credo, sì. Marzo-aprile. Sapevamo già dopo Potenza che abbiamo vinto in casa, soprattutto il Cerignola aveva giocato prima di noi, aveva vinto e noi dovevamo giocare qui. Non era facile, poi soprattutto siamo andati sotto e siamo riusciti... da grande squadra, da gruppo soprattutto, a scampare questa sconfitta che ci costava caro secondo me. Il collegamento a questa tua risposta è su un'altra domanda. Quello spogliatoio bianco-verde che è riuscito a superare una fase iniziale di campionato difficilissima, sembrava una stagione buttata via, che poi gradualmente si è ricompattato, cambio allenatore, entusiasmo e siete arrivati fino in fondo.
quell'aria che hai respirato nel momento del lancio dell'Avellino verso la Serie B, la annusi oggi nello spogliatoio? Diciamo, ancora siamo all'inizio, però certe situazioni si percepiscono magari sin dall'esordio della stagione. Guarda, come ho detto settimana scorsa quando ho fatto quell'intervista allo stadio, ho detto la prima cosa è il gruppo. Insieme usciremo, spero mai che succedano le cose come è successo a Avellino inizio anno, però insieme si esce, anche con la piazza, se stiamo insieme possiamo fare grandi cose. Grazie. Allora, sentiamo anche Max Velotto, perché ieri sera con noi ha commentato la partita, ha visto la partita, fra poco andremo a verificare alcuni episodi che anche ieri, in particolare uno, hanno lasciato un po' di perplessità, soprattutto mi riferisco al secondo rigore concesso al Catania. Ci arriviamo, ci arriviamo. Però, magari per chi ieri ci ha visto, non ha visto la partita. Ma lui non ha bisogno di grandi presentazioni, voglio dire, ha rappresentato la classe arbitrale, ha arbitrato, è stato in campo, ha fatto la Serie A, ha fatto anche competizioni internazionali. Mi pare di poter dire, insomma, che abbiamo messo un pezzo a 90. Esattamente, quindi voglio dire, diciamolo chiaramente. Non ha bisogno di grandi presentazioni. Però l'anno scorso Max, che era, ci fa un piacere, però immenso averlo in squadra quest'anno con noi. Gli ha detto agli arbitri del Catania Calcio, era quello che ogni tanto lui sì che mi bacchettava, perché mi spiegava le ragioni di campo che ovviamente sotto un profilo semplice commentatore non eravamo in grado di cogliere, e molte volte ci diceva cosa effettivamente era accaduto ancora prima di andare a vedere la review e andare a vedere i commenti video e la moiola. Allora, l'esperimento visto al Massimino, com'è andata questa nuova esperienza? Allora, Angelo, io se mi permetti Certo. 10 secondi, perché me lo sono promesso dentro me stesso, quindi se me lo concedi questi Lo 10 concedo secondi per una certamente. cosa, apro e chiudo la parentesi. Io volevo pubblicamente ringraziare il Catania Football Club per l'opportunità che mi ha dato in questi 2 anni, che mi ha aiutato a, diciamo, ad alimentare ancora di più il mio bagaglio di esperienza, passato dal campo a certi livelli, poi passato in tribuna ad osservare gli arbitri in Serie A e Serie B, dopodiché passato in una società, e quindi il punto di vista è cambiato, anche la mentalità dei giocatori, quindi la capacità di confrontarsi con una mentalità totalmente diverse, immergersi in questa realtà mi ha aiutato a capire, ad ampliare ancora di più quelle che sono le visioni del coso. Quindi ringrazio il Catania Calcio, ringrazio il presidente, il vicepresidente Vincenzo Grella e la proprietà, che mi hanno dato la possibilità di implementare il mio bagaglio di esperienza. Grazie mille, lo faccio pubblicamente, me l'ero promesso e me lo sento dal profondo del cuore di farlo. Per quanto concerne ieri sera, abbiamo visto che ci sono stati 2 interventi, li analizzeremo un attimo con calma dopo. Secondo te, nel complesso, com'è stato questo? Ha ancora i suoi limiti, che sicuramente verranno gestiti, modificati, e nell'arco dell'anno c'è stata subito una modifica rapida, veloce ieri, in occasione di un episodio particolare accaduto a Carpi, ma credo che sia uno strumento che, se utilizzato nella giusta maniera, può essere di aiuto sia agli arbitri, sia alla componente arbitrale, che alle società. Rimane sempre il fatto che in alcuni episodi non avremo la chiarezza, e lì, diciamo, emergerà la soggettività di chi dirige un incontro. Domanda secca Benissimo. però, Max, ma in questi casi un addetto agli arbitri per le società professionistiche diventa oggi ancora di più una figura importante, che non diventa soltanto l'accompagnatore dell'arbitro, ma diventa l'interfaccia tra tribuna, panchina e magari Per la selezione della chiamata. Esatto, per la selezione della chiamata. Sì, sì, allora io, vivendo l'esperienza dalla panchina, vi posso garantire che se io avessi dovuto ricorrere a questo ruolo l'avrei fatto, avrei chiesto di farlo dalla tribuna e non dalla panchina. La panchina ha una prospettiva particolare, molto schiacciata, non permette di avere la profondità sui tiri, sull'ampiezza del gesto del giocatore e quant'altro. Da tribuna, come esperienza di osservatore arbitrale in Serie A e Serie B, circa 160 partite da osservatore, io valutavo le prestazioni degli arbitri proprio sugli episodi, e dovevo andare negli spogliatoi e valutare gli episodi. Può essere di aiuto l'esperienza di un arbitro. Adesso andiamo dalla nostra Giulia, perché abbiamo un minuto, ci sono delle domande anche per Michele D'Ausilio, possiamo anche girarle. Sì.
Allora, buonasera, complimenti ad Ausilio per il gol, ma soprattutto ci ha fatto piacere vederti sotto la curva sud da Alfio. Speriamo bene, stiamo però con i piedi per terra. Forza Catania e Rosario da Belpasso. Bentornati, vi aspettavamo da tutta l'estate. Ora possiamo sederci in poltrona e commentare una nuova stagione del nostro magico Catania. Buonasera a tutti, buona la prima, ma aspettiamo le prossime partite per avere un quadro più chiaro. Le premesse ci sono per un campionato importante, ma vogliamo la B. Buonasera, finalmente è arrivata la nuova stagione, vi aspettavamo con ansia, un buon inizio, Forza Catania da Carmelo. Questa invece è una domanda per voi. Mi chiedo, sull'episodio del quarto gol, perché è intervenuta la FVS? Aspettiamo un attimo, rispondiamo fra un momento. Dobbiamo fare la pubblicità, Ok. poi sentiamo ancora D'Ausilio, breve sosta e poi ripartiamo con corner. Allora, ricominciamo con l'osservazione fatta dal nostro telespettatore. Perché ieri a un certo punto c'è stato questo intervento? L'ha chiamato il Foggia. Sì, però voglio dire, magari il telespettatore... Intervento, vabbè, per chi non conoscesse il protocollo, il sistema... Ma allora vediamo, è l'episodio numero 4. Allora, subito così, sì, almeno lo commentiamo con le immagini. dai. Normale. Episodio Moviola numero 4. Moviola numero 4. Ecco, adesso la preparano in regia, un po' di... eccolo qui. Eccolo Questo qui intervento di Staver su Forte e la panchina del Foggia consegna la card. Dopo la chiamata dell'arbitro assegnato in calcio di Certo. rigore, La panchina del sentiamo, Foggia chiede la revisione. sentiamo Max. Allora, è nel diritto di una società a disposizione 2 slot per richiedere la revisione dell'episodio, perché in questo caso io sostengo che gli estremi c'erano tutti per richiedere la revisione dell'episodio, proprio perché l'intervento non mi sembra così netto, tale che, rapportato anche ad alcuni interventi che l'arbitro non ha sanzionato a centrocampo, interventi anche molto più duri, questo sembra più un contatto di gioco piuttosto che un fallo di gioco. Quindi l'intervento è stato fatto proprio per permettere all'arbitro... Perdonami, il piede destro di Staver sulla... Sì, ma siamo sempre però nell'ordine nel contatto, però anche il piede destro del giocatore del Catania tende ad allargarsi e quindi è un po' cercarsi entrambi, quindi non ci si smaterializza in campo e il contatto c'è. E l'arbitro poi è andato a vedere l'episodio. Abbiamo il prossimo L'arbitro è il quarto uomo. Il quarto uomo. Siamo sull'episodio numero 5, perché l'arbitro si sofferma su questo monitor proprio per sentire anche D'Ausilio, magari lui dal campo l'ha vista in maniera diversa. L'arbitro adesso va a vedere che cosa gli propongono chiamiamole telecamere tecniche, possiamo chiamare così, perché non sono immagini in questo momento a disposizione di tutti, ma le vede soltanto l'arbitro e il quarto uomo. E questo andrebbe corretto, Angelo. No, per trasparenza dovrebbero vedere ma tutti. corretto, perché credo che sia un problema tecnico in questo momento. Il poi broadcaster che deve curare l'emissione. Sì, ho saputo che stanno lavorando per questo, proprio per rimandare sulla diretta le immagini, come avviene poi con il VAR in Serie A e Serie B. Vorrei sentire Michele su questo No, ma episodio. Michele, non so se Michele... non tanto l'episodio. No, ma guarda, dal campo si hanno poi delle sensazioni che sono diverse. Lui magari era in panchina e quindi non ha visto direttamente, ma la sensazione che avete avuto voi qual è stata? No, soprattutto quest'anno bisogna stare attenti anche a tirare una sbracciata o, come è successo anche a Terni, in testata. Livorno Ternana, sì. Bisogna stare attenti a tutto quest'anno, perché c'è questo... Quindi per voi giocatori è cambiato un mondo? Per chi... Michele, scusami, mi intrometto. C'è il vostro accordo, tra virgolette, con lo staff tecnico è che dovete essere voi in campo a segnalare alla panchina che è successo qualcosa, dovete dare anche una ragionevole certezza di quello che state segnalando alla panchina, oppure il criterio di selezione delle chiamate è diverso? No, vabbè, comunque c'hai 2 slot. Sprecarne una è un peccato, perché poi magari si fa l'ultimo quarto d'ora, ci sono un palle in mezzo, ti potrebbe servire. Sì, dico, la decisione di chiamare un episodio è vostra in campo e lo dite alla panchina, oppure è la panchina? Tutti e due, comunque c'è il mister che decide, quindi chiede soprattutto se c'è da chiamare o no, come è successo. Ok.
Allora, torniamo un attimo da Giulia, così sentiamo anche i nostri amici da casa, perché Sì. sono tantissime le domande. Sì, sono tantissime. Io leggo un messaggio che però non mi piace molto, però siccome è stato detto anche ieri, io lo rileggo. Buonasera, non vorrei fare la cucca, ma secondo me abbiamo 0 punti in classifica perché il Foggia sarà escluso dal campionato. Vabbè, Ecco. su questo vorrei sentire Michele, insomma, dopo una bella Così. prestazione così, pensare già che ci possa essere un'esclusione Esatto. dal campionato. Esatto. Cioè, A proposito di tafazzismo. Esatto, era proprio il tafazzismo, esatto, la bacchetta. come si chiama? Michele, Il tafazzismo di cui parlavo prima. sentiamo Michele. E rispondo a questo commento, cioè le partite vanno giocate. E io l'anno scorso ho perso col Taranto in casa, cioè, fallito. Quindi le partite vanno giocate, non c'è niente di sicuro. Ieri siamo stati bravi a prendere la partita di petto, come dice il mister, a chiuderla subito. Le partite vanno chiuse subito. Ma c'è una ragione che probabilmente, ovviamente al di là e al netto delle questioni relative ai bilanci della società Foggia, che investe altre società che riguardano tutti i campionati di Serie C, girone A, girone B, dove ci sono delle criticità. Il Foggia è la prima squadra professionistica italiana che al momento è sotto tutela giudiziaria da parte della magistratura antimafia. La presidenza del Foggia Canonico ha chiesto che venisse attivata, ed è la prima società italiana che in questo momento è, non dico controllata economicamente, ma tutelata dalla circostanza che Canonico ha praticamente denunciato in maniera assolutamente aperta che pressioni mafiose o comunque di ambienti strettamente legati alla criminalità organizzata gli avevano imposto la cessione del titolo, la cessione del club, l'acquisto di giocatori, e per evitare in un certo qual senso quello che è accaduto e si è scoperto dopo un po' a Milano, un po' sulla vicenda Inter-Milan, immediatamente è intervenuta per la prima volta la magistratura. Questo significa che comunque sia è una società che, a differenza di tante altre che sono soltanto gestite da chi amministra l'aspetto economico e societario sotto un profilo fattuale, quindi pagamenti o altro, il Foggia ha comunque una garanzia in più. Adesso poi ovviamente vedremo, perché questa tutela della magistratura non riguarda e non interferisce sulle vicende economiche. Ma se dobbiamo pensare a questo, e se dobbiamo pensare che in realtà il Foggia ieri era una squadra che ha ancora bisogno di tanto per poter essere competitiva, ma è anche vero che le cose che abbiamo visto ieri a Catania, e vorrei proprio con Michele parlare di questo, ci siamo accorti di una squadra che, parlando del Catania, che ha retto bene i ritmi di 94 minuti di partita senza che nessun giocatore avesse un risentimento muscolare. Ho visto i ragazzi del Foggia, 20 anni, 19, 21, avere dei crampi. Ho visto un Catania che ha corso su tutte le palle, ho visto che chi entra alla panchina, un ultimo tu, sei pronto, sei sul pezzo, sei pronto. Per ora entra alla panchina, Per tra ora. poco mi sa che saranno gli altri a sostituire ma lui. Comunque tutto questo, al netto poi del fatto che non bisogna esaltarsi per un 6-0, ma neppure davvero crocifiggersi proprio perché l'avversario probabilmente non era all'altezza della situazione, comporta una visione diversa rispetto a quella dell'anno scorso, che tu non hai vissuto, ma che tu invece vivi quest'anno. Cioè di un Ma da ne gruppo, concretizziamo. un gruppo pronto e un gruppo che dialoga in campo e anche fuori. Vabbè, ma sul fatto bisogna essere tutti quanti disponibili per il mister, chi parte titolare, chi subentra ha importanza, anzi. Forse deve essere pronto chi subentra, chi parte titolare, perché molte volte fa la differenza. Bisogna farsi trovare sempre pronti. Hai avuto tanti allenatori in Serie C. Cosa caratterizza Toscano rispetto a quelli che hai avuto in precedenza? Cioè una qualità che risalta subito all'occhio quando inizi a lavorare con lui? Vabbè, il mister ti trasmette quella cattiveria, no? Infatti si vede, magari voi che ci parlate, quindi si vede, trasmette quella cattiveria per poi trasportarla in campo. Vuole il veleno da voi? Sì. Senti, è vero che lo Pignolo, un rompipalle pazzesco, cioè uno che sta sempre sul pezzo, è uno che vi controlla. Cosa gli fai dire adesso? Ma, nel senso buono, ma mica gli sto dicendo. No, ma se gli dici che l'allenatore è uno che... Ma è uno che sta sul pezzo. Ecco. Stiamo parlando di uno che è Così magari va bene. In senso costruttivo. assolutamente costruttivo, normale. Sì, il mister ha il suo modo ogni mister ha il suo modo, quindi Toscano ha il suo e E quindi morirà con la sua idea, quindi.
trasporta questa, Al microscopio, cosa quindi atteggiamento dentro e fuori al campo, l'atteggiamento deve essere passato il sbagliato. microscopio da Toscano, e questa è una delle caratteristiche che l'hanno reso vincente. Torniamo alla partita di ieri, così magari torniamo da Max e rivediamo gli episodi. Cominciamo dall'inizio, perché prima abbiamo fatto una parentesi vedendo quanto accaduto in occasione diciamo del rigore un po' dubbio Del concesso al 4-0. Catania, del 4-0. Cominciamo da una prima azione che hai evidenziato tu anche durante la nostra diretta di ieri. Subito C'è stato in avvio un di fallo partita. in avvio di partita, dopo meno di 2 minuti. L'arbitro lì probabilmente non è stato esattamente preciso, ecco, mettiamo così. Se la regia ce lo fa vedere, Ce lo fa vedere. è l'episodio numero 1 della Moviola. Ecco. Allora, io non parlerei di mancanza di precisione. Cioè, allora, qua oggettivamente è un fallo d'ammonizione. Da arbitro, ti dico, siamo al primo minuto e 50 secondi, l'arbitro in questi casi difficilmente ricorre al provvedimento disciplinare. Quindi si gioca al richiamo. Però se Toscano chiede la revisione, l'ammonizione la deve dare. Ma Non si può richiedere la questo no, revisione per l'ammonizione, solo solo per sull'espulsione. Però l'espulsione. alza la gamba il giocatore, che Winkelmann, se non ricordo male. Molto alta la Sì, gamba. Sì, Sì. alza la gamba e là è un intervento pericoloso. Diciamo, se analizziamo l'episodio e trattiamo il mancato provvedimento disciplinare, vi dico che in questo caso l'arbitro legge un attimo quello che potrebbe essere lo sviluppo della gara, incomincia a carpire segnali e incomincia a prendere le giuste misure. Questo è, diciamo, è un atteggiamento che a questi livelli qua, ma anche a livelli superiori, è richiesto, perché se si dovesse intervenire sempre e subito con il provvedimento disciplinare, all'epoca Pierluigi Collina ci diceva a noi: se incominciamo a tagliare l'erba già troppo bassa, dopo non la possiamo pure riabbassare, perché il primo cartellino è il limite oltre il quale te devi ammonire tutti. Quindi è fondamentale la prima ammonizione, dare il giusto taglio disciplinare alla gara. Quindi secondo me oggettivamente è un errore, una mancata ammonizione, però nel contesto della lettura poi alla fine la gara gli ha dato ragione. Nella prassi non lo è. Vediamo l'episodio numero 2. Non è un errore. Nella prassi, nella consuetudine non lo è. Diventa un non errore. Un non errore, sì. Andiamo col rigore, il primo rigore per il Catania. Episodio numero 2 della Moviola. Eccolo qui. Suggerimento di Casasola, Jimenez anticipa il portiere del Foggia, l'arbitro si consulta a vista con l'assistente e poi indica il dischetto. Io aggiungerei anche che qua in queste situazioni qua l'arbitro deve essere bravo a prevedere il tipo di intervento del giocatore. Mi spiego meglio: in queste situazioni molte volte il giocatore tende a spostare volontariamente il pallone e a cercare il contatto con il portiere. Qua invece è il portiere che va verso Jimenez. Giusta l'osservazione di Alessandro, che ci suggerisce che l'arbitro ha cercato anche il contatto visivo, come è giusto che sia, perché da disposizione deve essere effettuato questo. Faccio un piccolo inciso che poi lo correliamo con l'altro episodio. Guardate l'atteggiamento dei giocatori del Foggia. I giocatori ti dicono se una cosa è fatta bene o è fatta male. Sì, hai osservato anche ieri durante la telecronaca. Quando è stato richiamato in occasione del secondo calcio di rigore, l'occhio mio è andato subito sulle proteste dei giocatori del Foggia, perché loro lo sanno quando una cosa è netta o quando una cosa non è netta, e quindi di conseguenza c'è un atteggiamento diverso da una situazione rispetto a un'altra. Correggimi Michele se sbaglio, però io in campo a volte ho risolto delle situazioni guardando i Questo giocatori. criterio. Mi davano loro a me le risposte senza aver visto l'episodio nella così, sua Michele? oggettività. Se a favore, certo, se a sfavore. C'è depressione. C'è Però grande... Max, una considerazione a margine su quello che può essere l'aspetto psicologico dell'arbitro oggi in Serie C con questa novità. Nel senso che è un arbitro adesso più portato a decidere rispetto all'anno scorso, oppure secondo te non ha questo tipo di incidenza? E spiego meglio: Mirabella, vedendo le statistiche prima della partita, ho visto che era un arbitro che aveva concesso pochissimi rigori. 11. Su 60 Su 59 partite, 60 una media di partite. 5,50 ammonizioni a partita, sì. Quindi come calci di rigore pochissimi. Sì. Ieri ne ha concessi due. Diciamo, io intanto nel dubbio decido. Sì. Prima magari l'anno scorso una situazione del genere forse c'era un'esitazione al contrario, correggimi se sbaglio. No, sono pienamente d'accordo con quello che ti dici, l'analisi è perfetta, ma ti aggiungo una cosa importante: è cambiato il disegnatore.
è cambiato l'istruttore, hanno il numero 1 in Italia quest'anno, Ciampi, che è Orsato. Daniele Orsato. Orsato in campo era un decisionista e solitamente io ho fatto il formatore di arbitri a livello nazionale e vi dico che ognuno trasporta ai suoi allievi quello che era in campo. Quest'anno in Serie C si accorgeranno, quello che ti hai detto, che gli arbitri saranno molto più decisionisti, va bene, avranno il supporto poi del video support e quindi vedremo molte più decisioni rispetto allo scorso anno. L'anno scorso si nascondevano un po' dietro però devono trovare Il giusto punto di equilibrio. Mi permetto di dire che mi sentii con Orsato quando è stato nominato capo degli arbitri di Serie C e gli ho detto, dico, mi raccomando, vacci piano, dico, perché se li trasmetti tutti crei delle armi da guerra. E lui mi disse meglio andare con le armi da guerra che andare in guerra con le cerbottane. Chiaro messaggio, ci dobbiamo fermare ancora. Però solo sull'episodio tecnico, Alessandro, ci velocissimo su D'Ausilio. siamo fuori da già 2 minuti e altrimenti Allora, poi ci torno dopo la ci pubblicità. torniamo dopo, come no. Pubblicità. Facciamo finta di non aver sentito quello che ha detto Patanè durante la pubblicità. Condividiamo e anche tutti tranne tu condividiamo alcune così. Non condividiamo alcuni niente, indizi. torniamo ad Alessandro. Sì, intanto un aggiornamento sulle partite in corso, ci sono 4 posticipi, sono cambiati i punteggi di ci Cerignola, il Picerno vince a Cerignola 1-0 gol di Energe e poi a Crotone il Benevento in vantaggio 2-0 con i gol di Salvemini e La Mesta. Quindi 0-0 a Salerno tra Salernitana e Siracusa e a Caserta tra Casertana e Altamura. Torniamo Che è la alla partita che qual era la domanda che probabilmente volevi? ci interessa forse un po' di più. Crotone e Benevento. Crotone e Benevento, ma E anche Salernitana e Siracusa. Allora, capirai. Alessandro, qual è il tuo dubbio? No, non è un dubbio, è una considerazione tecnica sull'azione che ha portato a rigore su Jimenez. Se la regia magari ce la può nuovamente riproporre, parliamo della moviola numero 2, per considerare quanto questa squadra costruisca gioco anche per vie esterne, cioè con il piede e la progressione di Casasola e la capacità tattica di Donnarumma. È una squadra che dalle corsie riesce a trovare delle soluzioni importanti, come in questo caso con Casasola che vede il corridoio, lo disegna per l'inserimento di Jimenez e poi il calcio di rigore. Vabbè, avere 2 giocatori così importanti che fanno questo ruolo bisogna sfruttarli, come magari c'è il centrocampista, sfrutti quello. 2 giocatori molto importanti, con gamba importante, ieri si è visto, quindi il mister li sfrutta al massimo. Michele, voglio conoscere il personaggio, non tanto l'atleta, perché poi per l'atleta ne parlano così gli annali, parla anche il tuo curriculum. Tra l'altro nel tuo curriculum c'è scritto pure che a un certo momento della tua carriera sei stato il miglior assist man d'Europa. Lì, insomma, Avellino t'hanno raccontato facendo il paio con i migliori assist man professionisti che c'erano nella Liga in mezza Europa. Ma tu all'anagrafe nasci a Milano, ma hai un accento che tradisce invece le tue origini, che non sono milanesi, no? No, c'avevo papà napoletano, quindi origine di Napoli. E che ci sei andato a fare a Milano da ragazzino? Dove hai cominciato? Perché hai cominciato lì, da quelle parti? Io a parte non sono di Milano, ma sono di Rozzano. Di Rozzano, esatto. È una cosa a parte, però me lo chiede pure io a mio padre, quindi sì, è cresciuto su a Milano e ho fatto tutto, tutte le mie sorelle sono di Milano, quindi ci siamo ambientati a Milano. E come calciatore poi quando arrivi al sud, quindi arrivi nel regno delle 2 Sicilie, arrivi dalle parti del posto dove ti portano un po' le origini e poi arrivi al centro-sud Italia. Su questo fatto il mio procuratore già lo sa, quindi non mi porta né squadre nel girone B né nel girone A, quindi mi piace il calore e mi piace il girone C. Sei stato abituato a una piazza caliente per antonomasia. Prima in apertura abbiamo parlato di un Catania, del Catania che è un'altra di quelle piazze che raccontano atmosfere che poi hanno a che vedere con la Serie C. Bisogna avere i coefficienti giusti per giocare con una maglia del genere, perché tante volte, e io sono uno di quelli che è assolutamente contrario a questa teoria, si dice che la maglia del Catania pesi a chi non ha la sostanza tafaziana per portarla addosso, no? Perché altrimenti penso che è una maglia che esalti, come quella dell'Avellino. Certo, vabbè, Catania si racconta da sola, quindi ieri ci ha dato un'ennesima risposta.
La maglia pesa, certo che pesa, è una piazza importante, quindi noi dobbiamo pensare solo a mettere del nostro in campo e correre verso il nostro obiettivo. Però che strano, i terrapiattisti dicevano che quest'anno sarebbe stato un crollo degli abbonamenti, di presenza allo stadio, una diserzione di massa. I terrapiattisti. Ah, ho capito. I tafaziani Cosa c'è con i terrapiattisti con il calcio, scusa? professionisti. Vabbè. No, perché tra il tafaziano, che è quello che ogni tanto vede il bicchiere mezzo vuoto, e lo fa perché ha l'indole di questa voglia ogni tanto di andare controcorrente anche di fronte alle evidenze. Poi ci sono quelli che invece lo fanno per professione e quelli che fanno per malafede. Ciò non toglie che a quelli non mi rivolgo perché perdono sempre buone occasioni per star zitti, non ha senso rivolgersi a queste persone. Invece vogliamo dire una cosa importante, Angelo, che ieri la conferenza stampa del Presidente Pelligra, il racconto poi del Presidente Pelligra prima della partita, è il racconto di un Presidente che pubblicamente ha dichiarato di voler investire soldi, capitali importanti per Catania. È un presidente che ha confermato la circostanza che è una società in grado di avere un plafond di spesa non indifferente. Ma non era che siccome stavano investendo su Torre del Grifo avrebbero fatto una squadra di risparmio? Alessandro, ti ho detto che queste domande provocatorie... di prestiti, Non le devi fare a Patanè. No, a queste domande... Mi è stato detto. D'accordo, ma a queste domande non rispondo perché fanno parte della categoria... Allora, un attimo, vi posso calmare un Mi attimo? hanno detto male allora. No, ma non ce l'ho con Alessandro. Ho capito, Ce l'ho però con lui io vorrei... che mi Patanè. provoca, è come quello che gli morde le caviglie ai giocatori che a palla lontana, una volta si faceva così, tu eri ragazzo, forse non eri manco Ora nato. diranno che siccome ha investito sulla squadra non pagherà i soldi. l'acquisizione di Torre del Grifo. Alessandro, Un attimo, ragazzi, puoi. scusate, È come il criceto che gira. Posso chiedere un attimo di tornare su, cioè, Patanè? ci sono, Patanè, non è che è una discussione che fai con Alessandro. no, ci sono, è a casa ci stanno ascoltando. calmierarlo per dire che ci sono persone che... Li hai visti i criceti? È una dura vita. Assolutamente sì. Allora, un Ho visto attimino. anche da pazzia. Patanè, facciamo una cosa, completiamo la moviola? Sì, Così andiamo. poi parliamo di mercato. E anche Giulia E dobbiamo anche coinvolgere. Giulia, Grazie. tre va messaggi, coinvolta, tre messaggi, tre. Io ho una domanda per il nostro ospite. E allora facciamo rispondere perché il nostro Gianni si chiede: quest'anno D'Ausilio, appunto, potrebbe far coppia in attacco con Patierno o Gori, ex suoi compagni? Questo. Oggi abbiamo già detto qualcosa alle 2:30. Lui non ci risponderà neanche Ecco. sotto tortura. Patierno. Però non- la domanda era rivolta a Michele, Esatto. scusa, magari, Vabbè, gli tolgo le magari lui castagne dice dal fuoco. io non parlo di mercato e l'abbiamo finita, giusto? È così. Ma mi farebbe più che piacere se Chicco venisse qua, però capisco che a 33-34 anni vorrebbe fare la B, poi non so che succederà, questo è il compito della società. Con Chicco ho un rapporto speciale, quindi ho vinto il campionato. Abbiamo notato in campo, abbiamo notato. Intesa. Quindi Vabbè, toccherà a lui. lasciamo, lasciamo questa Allora, possibilità. No, Io però- esco dalla diplomazia. Patierno è stato cercato dal Catania, si è preso un paio di giorni di riflessione e alla fine, come diceva Michele, si vuole giocare le sue carte in Serie B. Ha coronato questo inseguimento dopo tanti anni. La contingenza anche che Tutino e Favilli, che sono stati gli acquisti in attacco dell'Avellino, si sono infortunati e quindi ci sarà spazio per Patierno probabilmente a breve e quindi per ora Patierno resta ad Avellino e non transiterà lo stretto. Quindi le domande scatenano. Gori è l'alternativa a Caturano. Comunque poi ci arriviamo, nello spazio del Possiamo mercato. tornare di nuovo Sì. da Giulia Ecco. prima che... Ecco. Leo invece scrive: a chi dice che il Foggia è scarso vorrei ricordare con chi abbiamo perso punti l'anno scorso, soprattutto in casa. Vabbè, una riflessione che ci riporta all'anno Esatto. passato. Sì. No, ma perché Leo dice una cosa saggia? Ma no, se non rispondiamo a Leo, allora Leo dice quello che vuole. Dice una cosa saggia. Dice una Basta, la cosa domanda saggia. è risposta secca. Perché se è vero che non dobbiamo esaltarci per una vittoria di Sarà- 6-0, quest'anno sarà dura, e sarà dura perché No, sarà dura per me. in tutti i campionati, no, sarà dura per tutti. complicato. Sarà dura per tutti perché in tutti i campionati arriveranno i momenti di criticità, arriveranno le sconfitte, ma se cominciamo a ragionare in termini di produttività e in termini di gruppo, penso che la partita di ieri racconti una delle migliori
prime pagine della storia recente del Catania. Beh, Ce un n'è stata manganello una effimera dalla alcune prossima stagioni fa, settimana, Avellino un bel manganello Catania sul tavolo, così Avellino Catania prima pacchetto giornata, Sì. gestione Camplone, 2-6 per il Catania, poi quella fu una stagione che parecchio disgraziata, ma stiamo parlando di con tante complicazioni. cose completamente Ho da diverse. fare Già fare. era una squadra che aveva imboccato il tunnel della... Non ragione, c'era. discutete fra di E voi. poi arrivò Lucarelli dopo. Atanè e Bagliasini, chiudiamo i microfoni, torniamo di nuovo c'era per Giulio. Pulviretti. Era quella- Andiamo- era siete però- chiusi. Ho una È inutile- domanda. Ma Ok. siete chiusi, siete chiusi. Giulia, vai Ok, Giulia, tanto ho una loro non domanda si- importante per Bagliasindi. Oh. Ma il signor Bagliasindi è disposto a togliere le basette se il Catania andrà in Serie B? Ci riserviamo. Perché no? Perché no? Perché no? Bella risposta, stop, fermati Stop. un attimo. A questo punto io facciamo una cosa. Torniamo a un episodio, Sì. il prossimo episodio che Però non abbiamo... vedere la trasformazione del rigore di E Cicerelli. la vediamo, la trasformazione la vediamo, ma poi il prossimo episodio è quella, questo Cicerelli, è l'episodio numero L'episodio 3. numero 3 della Moviola. Così vediamo la Moviola. Anche per capire, Max, il posizionamento del portiere al momento della battuta, che è un altro requisito su cui gli arbitri sono diventati parecchio attenti. Lo rivediamo ora. Intanto abbiamo visto la trasformazione impeccabile di Cicerelli. Perfetto, spiazzato il portiere. E qui credo che il portiere abbia rispettato canonicamente quello Si che... posiziona con i due piedi dietro la linea, posizione irregolare. Dopodiché al momento in cui parte il tiro, perché ricordiamoci che la regola è valida al momento in cui il pallone è in gioco, che produce effetti tecnici, perché quando il pallone è in gioco produce solo effetti disciplinari, quando è in gioco produce effetti tecnici. In questo caso qua il piede destro del portiere del Foggia è sulla linea, quindi la posizione è regolare. Un'altra curiosità, e la possiamo riosservare su una delle inquadrature laterali della battuta del calcio Dalla di 16 rigore, metri, dalla 16 metri. i giocatori al momento della battuta di Cicerelli se rispettano o meno la linea dell'area di rigore. Allora entrano i giocatori del Foggia, quindi sostanzialmente se il Catania avesse sbagliato il rigore ci potrebbero essere i presupposti per una ripetizione? No, il regolamento da 2 anni è cambiato. Ok. È cambiato perché Guarda, ecco, questo è il momento. Sì, me la puoi anche bloccare l'immagine. Sì. Ti spiego come la regola Perfetto, velocemente. così chiariamo. Allora, si può entrare in area di rigore, ok? Nel caso in cui c'è una respinta del portiere, nel caso in cui il Catania dovesse sbagliare il rigore non si ripete, anche se c'è l'infrazione da parte del giocatore del Foggia. Ma Nel caso in cui il portiere e il giocatore del Catania tira il calcio di rigore, il portiere respinge e sulla ribattuta segna un giocatore del Catania che è entrato prima in area di rigore, allora si rileva la punibilità dell'infrazione. Ok. Ma se nessuno di quelli che entra interviene in maniera seguente all'esecuzione del calcio E di non rigore, trae giovamento, non quindi, trae sostanzialmente. giovamento, non trae vantaggio, ma anche il difensore, se il difensore, Esatto, se ha respinto se il il difensore difensore, sulla respinta succede. del proprio portiere È entrato prima e anticipa un attaccante che è partito in posizione regolare, il rigore viene ripetuto. Ok, perfetto. Ci siamo, Questo siamo era tutti d'accordo? l'aspetto da chiarire. Adesso facciamo pubblicità. Ci rivediamo fra un po'. Chiudiamo subito la pagina della Moviola, andiamo avanti. Dobbiamo vedere la Intanto trasformazione. aggiorniamo Sì. al volo i risultati dei posticipi. Sempre 0-1 Cerignola Picerno, 0-2 Crotone Benevento, cambiato il risultato ma è sempre parità Caserta, Casertana 1 Altamura 1, sempre 0-0 Salernitana Siracusa. Partiamo dal rigore trasformato da forte, perché non abbiamo visto, e vediamo se ci sono anche lì delle considerazioni da fare. È la Moviola numero 6, quella che andiamo a vedere, indicazioni alla... Abbiamo visto prima la revisione, l'arbitro conferma il calcio di rigore, adesso vediamo la trasformazione. Cosa succede questo Eccolo calcio qua. di rigore? Eccolo qui, che del Parte 4-0 al forte, Catania. col sinistro, Stesso angolo. spiazza nuovamente Borbei e va a festeggiare Al di là sotto della la nota. lettura tecnica Qui di questo. era entrato prima un Sì, calciatore del Catania. però per Sì. sintetizzare, cioè si entra nel merito di chi entra prima o dopo, soltanto solo nel caso in cui c'è una respinta del portiere anche un palo. e chi interviene sul pallone se è intervenuto sulla respinta. Torniamo adesso invece alle decisioni dell'arbitro. Angelo, posso Max, sì. sottolineare un aspetto che invece è più di gruppo, più di squadra. Il rigore lo tira forte, se lo è guadagnato lui sul campo
e lui lo va a calciare. Beh, lui ha ringraziato Cicerelli, sì. Ha ringraziato Cicerelli a fine partita. Ma Cicerelli è il rigorista di questa squadra, è uno che si candida ad essere il capocannoniere di questo gruppo o comunque di questa squadra. L'anno scorso ha un curriculum importante. Arriva forte e arriva sotto la lente di ingrandimento di chi guarda il curriculum di questo giocatore che negli ultimi anni ha avuto delle flessioni. E allora la solita attenzione che in tanti riservano ai giocatori del Catania, che piuttosto che incoraggiarli, li raccontiamo con gli almanacchi sventurati degli ultimi anni e non invece con quelli positivi di stagioni precedenti, la circostanza che è forte, se la sia sentita di battere quel calcio di rigore, ne parlo proprio con Michele, se la sia sentita di battere il calcio di rigore, che Cicerelli gli abbia ceduto il posto e che tutta la squadra in un certo qual senso si sia stretta intorno a Forte che torna al gol, penso che sia un segnale importante per voi stessi, anche nell'ottica delle gerarchie e anche per la gente che vi guarda. Vabbè, come ti dicevo prima, il gruppo, quindi questa è la prima cosa. Cici aveva già fatto gol, non è detto che lasci rigore, quindi esatto. È stato molto bravo a capire che un attaccante ha bisogno di far gol e in quel caso c'era Forte che si doveva sbloccare. Al di là del gol, da sottolineare la prestazione di Forte come sacrificio, ha fatto un lavoro sporco impressionante, da fare pressione in tutte le zone, insomma dalla tre quarti verso i difensori del Foggia, ha protetto tanti palloni, giocatore che chiaramente ha una stazza che non può essere subito brillante in questo momento della stagione, però lascia intravedere comunque delle potenzialità importanti. Vabbè, Forte non sono io a raccontarlo, quindi giocatore che ha quasi sempre giocato in B, ha fatto i gol in B, e quindi si racconta da solo. Quindi... Michele, però un compito importante lo avrai tu, perché abbiamo guardato i gol di Forte e quasi sempre Forte, quando ha segnato tanti gol, li ha segnati sempre su assist che provengono dalle fasce, quindi un giocatore che va alla ricerca di questo potreste diventare una coppia importante, tu con gli assist e lui con i gol. Sì, o che gioco io, o che gioca Gimenez, o gioca Lunetta, quindi la prima punta si deve far trovare pronta lì in aria per arrivare a qualsiasi pallone. Cioè, in questa affermazione di D'Ausilio c'è un po' l'upgrade del Catania. Lo spirito che è cambiato? No, proprio sui singoli. Ricordiamoci l'anno scorso, c'era Toscano, 2 trequartisti e una punta. I 2 trequartisti inizialmente dovevano essere Luperini e D'Andrea, ok? Questo esperimento è durato da Natale a Santo Stefano per tanti motivi. In corsa sono diventati titolari Jimenez e Lunetta, se ricordo bene. Poi Lunetta ha avuto un infortunio, è diventato Jimenez stoppa e hanno tirato, tra virgolette, la carretta fino alla fine della stagione. Quest'anno Jimenez e Stoppa sono in panchina, o comunque D'Ausilio, lo dico io ovviamente, è una mia valutazione, D'Ausilio sarà il titolare tre quarti a destra con Cicerelli tre quarti a sinistra, quindi Jimenez e Stoppa a mio avviso scivoleranno in panchina, quindi avere in panchina i 2 titolari dell'anno scorso più Lunetta, insomma, ti dà l'idea di quanto il Catania sia migliorato in quella zona del campo. A proposito della panchina, non so se sei d'accordo. Una delle cose che ti hanno caratterizzato l'anno scorso, Alessandro, stavolta la faccio mia, con la società del Catania, abbiamo parlato che ha lavorato finora bene, io reputo che sia assolutamente necessario per una società che vuole crescere in questo momento rinnovare un contratto importante, che è quello con Jimenez, giocatore, aspetta, non mi dire, intanto fammi sì, parlare, ho capito. Lo capisco. Gliel'hanno proposto. Evidentemente. All'inizio sembrava sì, poi è stato ni, adesso non si sa. Per non succedere ancora una volta quello che è accaduto l'anno scorso con Roberto Inglese, aspettare che scocchi il termine di dicembre per poi trovarsi il giocatore svincolato e perdere a parametro zero un giocatore che al Catania può tornare utile. Allora, se Grella che è il vicepresidente, se Pelligra, se tutto lo staff... Però Jimenez non è un uomo di Pastore. Non mi importa. No, devi capire la sfumatura. Okay. Alessandro, non mi importa. Inglese era legato a doppio filo con Daniele Faggiano e i fatti lo hanno dimostrato. Io parlo
Patanè, parli troppo. Non parlo, perché se mi Ti devi... Scusami tanto. Ma Ragazzi, non siamo riusciti a fare ancora la Moviola, dobbiamo ma parlare del mercato. ma La che ti trasmissione importa? La finisce. Moviola è finita. La No, c'è trasmissione Max finisce. Velotta, è finita. ma Non è finito nulla. E allora non posso dire che questa società ha una priorità assoluta per non far capitare al Catania quello che è successo. L'abbiamo con me. capito, deve fare il contratto a Jimenez. No, deve rinnovarlo. Deve rinnovarlo, Deve rinnovarglielo perché a dicembre, ma a gennaio va a scadenza, lo prendono a parametro zero e il Catania perde un bel sacco Il di soldi. messaggio è chiaro. Chiaro. Ci staranno ascoltando sicuramente. Adesso La vediamo completiamo la questi Moviola? episodi Dai, così sì. finiamo. Poi La munizione no, Patanè. No, Che l'anno Vediamo. scorso inglese era... La regia, per piacere, mi fa vedere. Andiamo. Catania. Fateci vedere Moviola il prossimo 7. episodio, il numero 7 di Moviola, così lo commentiamo Ma insieme. roba, Max no. è dura, Cioè, adesso devo capire di chi è. Un attimo, vediamo qui l'episodio. Siamo qui. Ecco cosa succede praticamente. Picerelli si invola e arriva Pazienza in questo intervento Intervento imprudente, incauto. intervento imprudente, perché ricordiamo che i falli si dividono in 3 parti: negligenti, imprudenti e di vigoria sproporzionato. Il primo non prevede nessun provvedimento, imprudenza prevede il giallo e la vigoria sproporzionata il rosso. In questo caso il fallo ha tutti i connotati per essere definito imprudente e quindi è giusta l'ammonizione. Vorrei rilevare, se mettiamo questo intervento in relazione al primo intervento che abbiamo Quello visto, su quello Celli. su Celli, vi faccio capire come l'arbitro cambia l'interpretazione della gara. In questo momento il Foggia era sotto di 4 reti, stava innalzando un pochettino il nervosismo, l'arbitro ha dovuto fare opera di prevenzione intervenendo, come si diceva una volta, con il bisturi. Max, Quindi- voto all'arbitro di ieri. Me lo dici? Voto all'arbitro di ieri. Ma fossi stato io l'osservatore, la prestazione senza infamia e senza lode, mancanza di precisione in alcune circostanze, Voto. prestazione buona, in una scala avrei dato 8,50. 8,50. Vediamo l'altro episodio che è molto simile. Altra diciamo. ammonizione, sì. L'altra ammonizione, che è quella di Feliciotti. Moviola 8, Felicioli, il numero Felicioli, sì. 3 del Da Foggia. rilevare che questo intervento avviene 1 minuto e 32 secondi dopo la munizione che abbiamo visto. È vicinissimo Pazienza, perché il momento sì. lui ha voluto in questo frangente mettere uno stop e dare un segnale. Dice calmatevi perché la partita è tranquilla, non uscite fuori, il risultato ormai acquisito, non mandiamo la partita in una direzione sbagliata. E quindi ha interrotto subito un eventuale nervosismo latente che si stava per affiorare. Vediamo No, l'ultimo sono bravo. episodio. Tra i migliori arbitri che abbiamo avuto nelle ultime stagioni. L'arbitro di ieri. Mi è parso bravo, presente. No, sì, La partita cambieranno facile, molto anche. gli arbitri quest'anno. Sì, partita facile, dai. Questa- Partita sì, è facile. Facilissima. Fossi stato io l'osservatore l'avrei connotato in una gara semplice. Ecco. Allora, Andiamo Gli difficili sono altri. vediamo Andiamo all'ultimo episodio. L'ultimo episodio che È un rigore non dato e neanche chiesta non la abbiamo revisione. un'immagine chiarissima, Sì. però cerchiamo di capire cosa succede. Poi magari Minuto 85 c'è questo lancio di Aloi per Raimo e questo intervento un po' a sbracciare da parte del difendente. Facciamo un attimo una disamina velocissima. Allora, io innanzitutto, se era nelle corde del Catania di chiedere una card, secondo me ha fatto benissimo a non chiederla, anche perché il risultato sembrava diciamo eccessivo. Era già finito il primo set, però Max. per un'esperienza futura questo è un intervento dove io chiederei la card. il contatto è proprio al limite dell'aria. Perché se te lo relazioni al contatto che c'è stato sul rigore dato sempre a favore del Catania, qua l'arbitro, il suo cervello, ha ragionato in un'altra maniera. 6-0, l'istinto non ti porta a fischiare un contatto che poteva essere più rigore, evidente primo. rispetto a quell'altro. Esatto. Ma invece ci racconti il tuo gol, Michele, perché comunque è un pezzo di bravura in quanto perdi palla, la vai a recuperare con caparbietà e poi ti infili tra due, finte contro finte e poi questa legnata imparabile per il portiere. Non so se la possiamo l'abbiamo visto estrapolare dagli highlights. Vabbè, dagli highlights, vai. Andiamo sugli Però highlights. intanto Michele, cosa ti ricordi così a freddo dopo 24 ore circa? Sì, vabbè, strano che ho calciato perché non calcio mai, quindi dall'anno scorso si è visto. E niente, sono entrato in area, ho visto che non potevo più dare la palla a Cici che ha fatto il taglio, la prima cosa che è arrivata è di punta a calciare sul primo palo. Sì, questo è l'effetto finale, ma a monte c'è questo recupero palla fatto con cattiveria agonistica, nonostante che già il punteggio fosse... quella che chiede il mister chiede questo qui, sacrificio, una volta si perde palla fa subito forte a recuperarla. Perfetto. Max invece, sempre come novità regolamentari, se ci puoi spiegare meglio il discorso della possibilità del portiere di tenere la palla tra le mani per massimo 8 secondi e cosa ne consegue se viene violata questa Prima della regola. risposta vorrei dire che ieri questo tempo non è stato
Però Dini è stato contato, c'è stato un momento al soltanto secondo Dini, guarda, io ho tempo contato 30 che secondi l'arbitro ha in più di una alzato. circostanza Sì. del portiere del Foggia, quindi Allora, se andiamo nello specifico della regola, questa è un'innovazione che è stata introdotta quest'anno, che poi, voglio dire, non è un'introduzione, una variante ad una cosa che era già prevista nel regolamento, perché il regolamento prevedeva 6 secondi, ok, noi 6 passi, perché 6 passi possono fare anche in 3 giorni. I 6 secondi, dopodiché scattava il calcio di punizione in diretta a favore degli attaccanti. Che non mi è Quindi, arrivato mai. fondamentalmente è stato cambiato un pochettino per indurre ad accelerare la ripresa, perché la sanzione è meno pesante del calcio di punizione in diretta. Cosa succede? Succede che il portiere entra in possesso del pallone, l'arbitro nella sua testa conta i primi 3 secondi, mentre gli ultimi 5 li fa in maniera visibile, alzando il braccio e facendo un countdown con le dita e mostrando a tutti, soprattutto al portiere, che deve liberarsi e spossessarsi del pallone. Faccio un piccolo inciso. Cosa ne consegue se non rispetta? Se non rispetta questa cosa qua, ci sarà un calcio d'angolo a favore della squadra attaccante. Faccio un inciso, ricordatevi sempre che un portiere, sempre per non bypassare la regola, un portiere una volta spossessatosi del pallone, quindi lascia il pallone, non rimbalzare, perché rimbalzare non è un spossessarsi, è un gesto tecnico. Sì. Una volta che il portiere si spossessa del pallone, ok, non può più rigiocarlo fino a quando non è stato toccato da un compagno o da un avversario, ma il compagno sempre con le dovute parti del corpo. In quel caso lì, se dovesse rientrare in possesso, c'è il calcio di punizione indiretto, in questo caso all'interno dell'area di rigore. Lo può giocare solo coi piedi a quel Solo punto. coi piedi. Certo. Sì, Con i se si piedi. spossessa, cioè dalle mani, lo può giocare Mette in solo con i terra piedi. e gioca con i Perfetto. piedi. Ok. Non lo può più riprendere in mano. ci dobbiamo fermare, Sì. torniamo con Giulia. Fra pochissimo saremo di nuovo insieme. Come promesso, ripartiamo dalla nostra Giulia. Sì, Parziali, Come no? Salernitana passata in vantaggio sul Siracusa, calcio di rigore su chiamata della panchina salernitana, revisione FVS, rigore per la Salernitana, trasformazione di Knezovic al 35esimo. Siracusa sotto di un gol a di un Salerno. gol. E domani vedremo che cosa è successo. Intanto Giulia. Camilleri. Finalmente qualcuno che spiega il regolamento, perché non tutti sanno, ovviamente. Finalmente siete tornati, non vedevo l'ora. Volevo chiedere perché non fate tornare i telespettatori in studio come anni fa. Lo chiede Alfredo Cimelli. Ci riflettiamo. Bello, ci Questa è una penseremo. storia che riguarda degli spot che poi prima o poi produrremo, perché abbiamo 40 anni di... Non spoilerare. l'hai non spoilerato. non spoilerare, non spoilerare. E ci saranno delle sorprese. Ma Diciamo che mica un mistero, cioè Giulia. l'età si Vado. vede. Ottima prova di tutta la squadra, ma la rosa va sicuramente incrementata con un bomber, tra parentesi Caturano, e un centrocampista Vallocchia. A proposito di Caturano, si chiedono, ma l'ha preso l'aereo per Catania? Tra poco o ne no? parliamo, Tra poco ne parliamo, Non ne vuoi pazienza. parlare, Alessandro? Tra poco. Ok. Ok, invece Paolo Famoso ci fa una domanda insolita, però ve la pongo. Mi chiedevo, a nome di tante persone, si potrebbe abbassare il volume della musica prima della partita? A chi devo chiedere? Dico, è Poverino, normale gli dà- che Intanto queste Max ci può spiegare, perché ovviamente ha vissuto fino a pochi mesi fa Quale musica il bordo preferisce? campo. No. No. Magari sono musiche motivazionali per i calciatori esatto. quando entrano per il riscaldamento. Sì, Anche a te, c'erano Michele, lo chiedo. alcuni, per esempio all'ingresso in campo dei portieri c'era una colonna sonora, all'ingresso in campo della squadra c'è un'altra colonna sonora, c'è chi utilizza determinate musiche per una questione scaramantica, sappiamo che nel mondo del calcio la scaramanzia ne fa da padrona, quindi ognuno utilizza le proprie cose, ma io credo che il telespettatore si riferisse anche alla musica di intrattenimento prima dell'ingresso in campo. sì, è proprio a quello che si riferisce il nostro telespettatore. Ancora una domanda, Poi questa un'osservazione. sì, è una domanda effettivamente. Non è un rischio spendere tanti soldi per il cartellino più almeno 2 anni di ingaggio per il 35enne Caturano? Io andrei su qualcuno della B, magari anche più giovane. Se te lo Cosa ne danno, pensate? certo. E come? Ma il Catania ne sta prendendo 2 attaccanti, uno giovane, giovanissimo, e uno un po' Alessandro, più ci arriviamo datato. fra un momento. Possiamo ancora Sì, una domanda o è una comunque un domanda. messaggio? Chiede Marco da Acireale, cosa ne pensate di Menez? Beh, secondo me è ancora in una fase di maturazione, cioè ha delle giocate sicuramente fuori categoria, ma delle pause ancora troppo lunghe rispetto al potenziale che ha. E poi forse, anzi senza forse, deve mettere un po' più di massa, perché mi sembra un po' troppo esile per
determinate partite magari un po' più di garra. Quello che penso di Jimenez l'ho già detto prima ed è l'appello rivolto alla società, e quindi significa che per me è un giocatore che, se seguito e strutturato, può diventare un crack, per come l'abbiamo visto, per come è stato scelto e selezionato dal Catania e per quello che ci ha fatto Ti posso vedere. rigirare la domanda? Sì. Rispetto a quando il Catania ha ingaggiato Jimenez l'anno Sì. scorso, e tu sai perché l'abbiamo condivisa questa cosa, che Chiaro che eravamo sì. contenti che Molto. arrivasse Jimenez al Catania. Sì. Dall'anno scorso a ora ti aspettavi una crescita maggiore di Jimenez rispetto a dove è arrivato adesso o no? Ti rispondo in maniera provocatoria, perché in realtà conosco molte dinamiche degli atleti e dei giocatori di calcio. Mi aspettavo che il Catania adeguasse prima il contratto di Jimenez e gli consentisse probabilmente di non avere mal di stomaci o mal di stomaco nella parte finale del campionato dell'anno scorso. E quindi le cose vanno a braccetto, Jimenez deve crescere, ma altrimenti non investi su un giovane. Il Catania sta per investire su un giovane di grande prospettiva, devi avere il tempo, devi anche seguirlo e devi strutturarlo. Anche perché non lo metterà in lista quest'anno, devi consentire, però saremo quindi, più precisi dopo. se hai fiducia nei confronti di un giovane, devi imparare anche a seguirlo e ad aiutarlo nelle lacune. Parliamo ora un po' di mercato, dai. Jimenez è un ragazzo perché che ha abbiamo delle toccato lacune, il tasto mercato anche ma con non va Jimenez, lasciato Angelo. scappare. Allora, Perché intanto noi- c'è una domanda per Michele. Ti chiedono come vedi il Catania e a che cosa può ambire, quale può essere il traguardo stagionale. Beh, la squadra è forte, quindi manca pochi giorni alla chiusura del mercato, la società farà le sue valutazioni per mettere magari qualche altro tassello, quello di chi se ne parla, no? La squadra è forte, può ambire in B, poi altro palcoscenico in B, poi ogni anno, l'ho vissuto su di me, può cambiare qualsiasi cosa. Quindi società forte, perché è una società che non spende, ci sono certe società che non spendono tutti questi soldi anno per anno, cioè ci sono società che fanno difficoltà. Ma a te arriva il bonifico regolarmente o ti pagano con i soldi del Monopoli? Perché c'è un po' questa diceria che insomma i soldi che girano a Catania sono quelli del Monopoli. No, non è vero. Non accetto la provocazione. Ok, vabbè. Stiamo tranquilli, Ti arriva il ragazzi. bonifico regolare. Ok. Vediamo per piacere adesso il mercato. Parliamo di mercato, Alessandro. Andiamo subito con la lista dei... O vogliamo fare le pagelle prima? Così archiviamo Le pagelle, la hanno parte. pronte le pagelle, Dai, regia. Archiviamo C'è un Catania assist Podcast. per te, facciamo le Abbiamo 7 pagelle, dai. minuti alla fine. Le pagelle, eccolo, Vediamo vediamo prima il insieme. campetto. No, prima vediamo prima il migliore. prima il migliore, Abbiamo scusa. spoilerato tutto, Ok, basta. esatto. Ormai Scusami, errore Cosa mio, facciamo? Roberto, se ci puoi fare vedere prima il migliore, perdonami, chiedo scusa alla regia perché è stato errore mio. Allora, vediamolo qua. Eccolo, il migliore è Emanuele Ciccerelli con voto 7,5. Già tirata a lucido, il numero 10 è al centro di ogni proposito realizzativo. L'abbiamo visto chiamare il pallone, alzare la testa e partire verso la porta avversaria senza troppi calcoli, con la sfrontatezza di chi si sente superiore e vuole dimostrarlo. Glaciale dal dischetto, chirurgico sulle palle inattive. Vedi l'assist vincente per Gherardi. Aumentano i rimpianti per la scelta della scorsa stagione. Adesso sì che possiamo vedere il campetto, vediamo anche i voti degli altri giocatori. Adesso arrivano, eccoli. Partiamo Ci dall'allenatore. sono tanti bei voti Esatto, oggi. belli, tutti alti. Partiamo dall'allenatore toscano con un bel 7. Dini senza voto, Gherardi 7, Pieraccini 6, 6,5 per Di Gennaro e anche per Celli. 7,5 Casasola, 6,5 Corbari, 7 Aloi, Donnarumma 7, 6,5 Raimo, Jimenez 6, D'Ausilio 7 che prende il suo posto, 7,5 Cicerelli, 6 Stoppa e 7 Forte e 7 anche per Lunetta che viene poi sostituito. Allora, queste sono le pagelle, ovviamente non chiediamo giudizi a Michele perché le pagelle i giocatori le guardano o non le guardano a secondo poi della giornata, meglio non andare a guardare il giornale in quella pagina lì. Patanè, tu che cosa In dici? totale accordo con la lettura di Alessandro quanto a Cicerelli e quanto a Casasola, perché se devo dare una palma del migliore in campo, mi ha impressionato questo ragazzo che ha tempo, dinamica, calcia col destro e col sinistro, ce lo ricordavamo a vederlo a Catania, è uno spettacolo che non fa rimpiangere chi c'era l'anno scorso.
disaccordo assoluto, non so per quale motivo Alessandro abbia messo questo 6 a Jimenez, forse perché lo vede debilitato. Non Io invece debilitato, non lo so, no, no, mi hai detto che doveva mettere un po' struttura. No, a volte troppo Allora, lezioso, ha delle giocate strepitose, Alessandro, ma poi al dunque... per me Jimenez merita sicuramente quel 6,5 che è il minimo sindacale che si può dare a un ragazzo che ha giocato bene all'inizio di questa partita. Poi ovviamente è un contesto in una squadra dove probabilmente l'anagrafica del Catania mi dice che Jimenez era l'unico classe 2002 di questa squadra. L'unico millennial. Esatto, mentre dall'altro lato era la squadra stragiovanissima, c'erano soltanto 1-2. Orlando. Esatto. E allora se non diamo 7 a Jimenez perché ha giocato una serie di grandi marpioni del calcio, non ultimo questo signore che è qua davanti e deve fare... È ovvio che se in questo momento storico fai la differenza fra Jimenez e lui, è normale che c'è un punto e mezzo di differenza, ma dagli il tempo a Jimenez di crescere. Guarda, è una sola cosa devo dire io su Jimenez, è un po' troppo innamorato della palla. Quindi è più d'accordo con me, Questo è il Gagliano. mio, però voglio dire, Anche Maradona lo era, errori di... anche Pelé. Però voglio dire, essere innamorato Maradona è di Maradona. Essere innamorato Chiaramente è una bella cosa. da lassù guarda tutti quelli che vivono di calcio ovviamente. Un giudizio tuo, non lo so, gli arbitri con le pagelle come si rapportano? Ma no, in maniera la mia curiosità paradossale, è perché questa. io paradossalmente le mie migliori prestazioni valutate da chi mi osservava corrispondevano con un 4 in pagella, perché solitamente i giornalisti sono del posto, ti parlo a tempi della Serie C, forse la stampa nazionale, Serie A, Serie B è un po' diversa, ma quando si tratta della stampa diciamo locale, a volte il coraggio di prendere decisioni importanti portava purtroppo a volte a stonare con quello che era il desiderio del giornalista locale, quindi il voto era il contrario della prestazione. Se dobbiamo analizzare la prestazione di Mirabella, diciamo un 6, 6,5, una sufficienza abbondante. Senti, ti faccio la domanda ora, non te la farò mai più, ma ancora oggi l'arbitro è dotato di caratteristiche importanti sulla fronte, è un modo così ormai... Ma io lo ero, io lo ero, Ancora, si dice io ancora. lo ero, poi ho smesso e... Si dice ancora che ce l'ha. Ma non si può, però. No, invece Max, un aneddoto... Chi mi faceva questa domanda io rispondevo, io faccio l'arbitro e c'ho la scusante, c'è chi ce l'ha ma non fa l'arbitro e quindi sta per io. Mi pare che Basta un attimo. basta così. No, invece un aneddoto, le tue esperienze d'arbitro in partite in cui hai diretto gare del Catania. Sì. C'è qualche aneddoto, qualche particolare episodio, qualche partita in un massimino particolarmente infuocato, se ti è capitato in carriera? No, io il Catania sulla mia strada l'ho incrociato tantissime volte, una delle quali mi ha portato poi a trovare mia moglie e quindi rimanere qua in Sicilia. No, io non so se vi ricordate, un aneddoto particolare è che all'epoca, quando il disegnatore nostro era Collina, che era molto metodico nelle scelte, nelle designazioni, fece una designazione stranissima. Perché nella famosissima semifinale di Coppa Italia Catania-Roma io feci il quarto uomo all'Olimpico con Airoldi e feci il quarto uomo nel ritorno con Morganti. Quindi cosa che non succedeva mai con Collina, non l'ho mai capita quella doppia designazione da quarto uomo, non da arbitro, da quarto uomo con il Catania in una semifinale di Coppa Italia. Sappiamo benissimo proprio come finì quel campionato. Esatto. Certo, ci fu un collegamento. E poi c'è stato sempre in Coppa Italia una gara a favore del Catania, dove in una gara a Genova, Genova-Catania, dove il Catania in un quarto di finale di Coppa Italia vinse 2-1, dove io espulsi 2 giocatori del Genova, buttai fuori Papastatopoulos e sulle proteste buttai fuori Marco Rossi, il capitano. Fu una partita abbastanza tremenda con il figlio di Preziosi che era abbastanza inalberato. Era un po' nervoso. Non so se vi ricordi. Allora, stiamo per entrare nell'ultimo quarto d'ora, vediamo se possiamo fare fra poco il mercato. Da Giulia soltanto una considerazione. Senza domande, Giulia. Ok, le domande sono tante, però Fai una Nicola domanda. 49, no. Nicola 49. Sono un tifoso del Catania. Volevo segnalare che il problema del Catania nelle prossime partite sarà la difesa, che nessuno menziona. Vedi Crotone, un tiro, un gol subito. Ieri i ragazzini del Foggia, 2 tiri, 2 pericoli subiti. Ritengo che sia doveroso attenzionare la difesa. Cosa Facciamo ne una riflessione profonda adesso durante la pubblicità e poi ci rivediamo per l'ultimo quarto d'ora.
Eccoci Patanè, sempre, Sì. ma parla anche durante la pubblicità, ma come si fa? Come si stavamo fa? confrontando sulle notizie di mercato. Allora, parliamo di mercato adesso. sì. Cominciamo da che cosa? Dalla lista dei 23 che il Catania dovrà consegnare dopo la seconda partita di Intanto si è campionato, sfoltito dopo che finisce il un altro calcio. slot a Catania. C'è Sì, stata una intanto è stata risoluzione. risoluzione con Marsura oggi, insomma, uno in meno rispetto agli esuberi che ancora ci sono, ma intanto concentriamoci sulla lista La lista dei 23. dei 23. Allora, questa lista ne comprende 22. C'è un punto interrogativo finale. Sì, c'è il posto per il 23 che è l'attaccante e poi a centrocampo abbiamo messo 2 punti interrogativi. Uno diciamo è diventato più tenue, che è quello di Di Tacchio, che oggi ha avuto un controllo a Roma dal professor Mariani, controllo tutto sommato che ha abbassato la soglia di allarme che si era un attimo alzata nei giorni scorsi. Il ragazzo tornerà in gruppo, cercherà di alzare i ritmi, l'intensità per capire insomma, la possibilità di smaltire in tempi abbastanza rapidi l'infortunio con cui ha dovuto fare i conti a partire dal ritiro di Norcia. Quello che mi dici però sembra che comunque Non quel è una punto cosa interrogativo prima. stamattina è stata fatta questa non grafica, c'è alle più. 2 c'è stata la visita a Roma, le notizie che arrivano sono diciamo rassicuranti. C'è un rientro, diciamo, Sì. molto vicino, Sì. non così lontano. Esatto. Diciamo così. L'altro punto interrogativo, e possiamo tornare sulla lista, è rappresentato da Quaini, e perché lo spieghiamo con gli obiettivi. Quindi da questa lista noi dobbiamo ipotizzare che Quaini fa il cambio con un altro a centrocampo e arriva un altro attaccante e quindi diventano 23. Di Tacchio senza punto interrogativo. Andiamo sugli obiettivi. E la schermata successiva, che focus mercato l'abbiamo chiamato, esatto. Ecco qui quelli che sono gli obiettivi a una settimana dalla conclusione Abbiamo del anche mercato. delle foto dei giocatori, così le Sì, le richiediamo possiamo se vogliamo. alternare. Allora, iniziamo da Buglio, Francesco Buglio, che è stato protagonista della promozione dalla C alla B della Juve Stabia e poi ha fatto un gran campionato l'anno scorso in B, quasi sempre presente, uno dei giocatori fedelissimi di Pagliuca, Guido Pagliuca, che oggi è l'allenatore dell'Empoli. È stata imbastita già da qualche giorno questa trattativa che dovrebbe portare Buglio a Catania e Alessandro Quaini a Castellammare di Stabia. Quaini stimato dal direttore sportivo della Juve Stabia Matteo Lovisa per la sua versatilità, per la sua insomma, professionalità. Sarebbe uno giocatore... scambio di prestiti o di No, cartellini? sarebbe a titolo Acquisti? definitivo tutte Acquisti? e due. Chiaramente la quadra da trovare è il bilanciamento dei due salari, che chiaramente sono salari differenti. Buglio ovviamente guadagna di più avendo fatto un campionato di Serie B, diciamo da protagonista l'anno scorso. Quaini ha un contratto da giocatore di Serie C, comunque di una piazza importante. Quindi questa è una trattativa su cui si lavora e che a metà settimana si dovrebbe avere. Tascone a questo punto non rientra. Tascone sarebbe l'alternativa a Buglio qualora però ci sarebbe il problema che se Deve Quaini andare. non va a Castellammare non c'è il posto per il centrocampista, quindi la soluzione ottimale è o di far entrare Quaini in una trattativa per Tascone, ma non credo che Quaini sia disposto ad andare a Foggia oggettivamente. Ma ripeto, l'obiettivo numero uno del Catania in questo momento si chiama Buglio nell'ambito di questa trattativa con Quaini e la Juve Stabia. Ieri era squalificato, sì. non è stato convocato. Però questo l'anno motivo. scorso ci ha fatto 2 gol nella partita di Foggia, Ci ha se dato ricordo rogne, bene. non Sì, indifferenti. sì, ha fatto se ricordo bene ha fatto 2 sicuro. gol, Sì, uno o 2 gol. Andiamo all'attacco, che è l'argomento più caldo. Abbiamo parlato prima di Patierno e lo ripetiamo per chi non era collegato. Il Catania, vista insomma, la querel su Caturano col Potenza che vuole l'indennizzo sul cartellino, Catania già l'intesa col giocatore da parecchi giorni, ha fatto un sondaggio per Patierno. Patierno era stato sondato dal Catania già alcune settimane fa, ma il presidente dell'Avellino aveva detto al momento non si muove, se volete ne riparliamo a gennaio. Poi si è aperto uno spiraglio affinché insomma, il Catania potesse portare subito, non a gennaio, Patierno alle pendici dell'Etna, ma è arrivata la congiuntura sfavorevole degli infortuni che hanno riguardato Tutino e Favilli dell'Avellino
e quindi la possibilità per Patierno, che non era presente a Frosinone nella partita che l'Avellino ha giocato e perso 2-0, ha giocato Lescano titolare con Russo sotto punta, se ricordo bene, ma Patierno rientrerà in gruppo questa settimana e quindi ha valutato, ma ha pensato alla fine: mi voglio giocare le mie carte in Serie B. Tra l'altro ha la piena fiducia del mister Biancolino, che insomma è stato l'artefice uno degli artefici della promozione in Serie B, quindi Patierno niente da fare. Quindi torniamo su Caturano, possiamo rivedere il focus mercato. Vi abbiamo appena accennato appunto del fatto che il Catania ha l'accordo col giocatore. Caturano ieri è stato in panchina inizialmente una partita che il Potenza ha giocato a Giuliano, poi è entrato nel secondo tempo e fa il gol vittoria, quindi aumenta la suspense. L'allenatore del Potenza a fine partita dice: Caturano non si muove da Potenza. In realtà fino a stamattina i due club parlavano della valutazione che il Potenza vuole dare al cartellino di Sasà Caturano, che tra l'altro ha una compagna catanese, quindi ha un motivo in più, tra virgolette, per venire a giocare a Catania, oltre che per l'ambizione professionale. Quindi è una cosa che dovrebbe risolversi, da quello che mi risulta, tra mercoledì e giovedì. Salvo colpi di scena. Salvo colpi di scena. In caso di colpo di scena, torniamo sempre sul focus mercato, il Catania guarda sempre ad Avellino, è un ex compagno di squadra di Michele D'Ausilio, che si chiama Gabriele Gori, che è in uscita da Avellino, lo ha cercato anche l'Arezzo, e quindi potrebbe essere il piano B qualora saltasse, ma ripeto, le indicazioni non portano a questo, la trattativa per Caturano dal Potenza. Brevemente, e poi torniamo sul focus mercato, le caratteristiche di Gori rispetto a Patierno, Michele. Gabri forse è un po' giocatore un po' di uomo d'aria, dai. Usa un po' il fisico, che c'è una bella stazza, un bel mancino. Colpo di testa? Sì, è un più giocatore d'aria, che magari a Chicco gli piace più venire a giocare, diciamo, sbattersi per la squadra, dai. Ok. A margine di queste due trattative o comunque interessi di mercato del Catania, torniamo sul focus per dire che il Catania ha comunque deciso di prendere a titolo definitivo dalla Sampdoria l'attaccante Simone Leonardi, catanese, classe 2005, già esordito l'anno scorso in B, Pirlo allenatore della Sampdoria, e ha fatto anche gol in Serie B, poi è andato in prestito a Rimini nella seconda parte della stagione. È uno dei giovani diciamo più in auge in questo momento tra gli addetti ai lavori per potenzialità. Lo aveva cercato anche il Cagliari di Guido Angelozzi, lo ha cercato l'Atalanta. Il Catania ha ovviamente un solo posto nella lista, quindi o Caturano o Leonardi, o Gori o Leonardi, quindi il Catania punta su un prospetto già fatto e finito subito, quindi un giocatore da mettere a disposizione di Toscano, e prenderà Leonardi per darlo in prestito a una società del nord di Serie C che possa valorizzarlo. Qualche sussurro mi parla dell'Atalanta Under 23 come possibile destinazione in prestito di Simone Leonardi in questa stagione, con delle clausole, ovviamente delle condizioni. Qualche altro sussurro porta sempre i colori nerazzurri. No, è un po' svanita perché quel colore nerazzurro ha acquisito un altro attaccante e quindi c'è il nerazzurro, diciamo, meno blasonato. Abbiamo gli ultimi 5 minuti. Abbiamo chiuso con... Allora, Leonardi entra nell'ottica di una società che così come ha fatto con Jimenez, è dovuta ripartire da zero, perché il Catania di Pelligra parte dall'azzeramento di tutto quanto il settore giovanile, perché altrimenti, se noi dimentichiamo la storia, è tutto facile. Non gesticolare troppo. È tutto facile a dire: beh, hanno sbagliato, hanno compromesso, tutti commettiamo errori, ma devono ripartire da zero sul settore giovanile. Hanno fatto un gran lavoro, oggi stanno investendo su Leonardi, investiranno, reputo, e confermeranno Jimenez, e poi andranno a cercare, a pescare un attaccante già fatto per quello che è invece l'obiettivo. Ma non sottovalutiamo una circostanza che non ho visto così amplificata a dovere. Ieri segnano 6 giocatori, segnano i difensori, ieri segnano i centrocampisti, ieri segnano gli esterni, segnano gli attaccanti. Hanno segnato tutti praticamente. Allora, evidentemente è una squadra che, al di là
dell'attaccante di riferimento l'anno scorso dipendeva esclusivamente o quasi dai gol dell'attaccante. Quest'anno mi sembra che sia cambiata anche un po' la musica. Guarda, Vagliasindi è d'accordo con te su questo. L'ho detto alle 2:30 oggi a Corp, senza che lo sapessimo. No, esatto. Ad Anteprima Corner ho fatto la tua identica considerazione. non te Senza- Allora, ragazzi, qua abbiamo assolutamente. 3 minuti e mezzo. Sì. Vorrei vedere il prossimo avversario. No, e poi perdonami, Alessandro, ci sfumano le forte- 22:15. dico, non è Pinco Pallino, e ricordiamoci quando è arrivato Inglese l'anno scorso, il decibel tanti di dubbi. diffidenza che c'era era enorme, quindi un attimo di pazienza Attendere, anche per prego. Forte. Ricordiamoci che Rolfini, ancora non l'ha visto nessuno, È insomma un a altro. Vicenza Ha fatto delle cose ne importanti. parlano molto bene. Tra l'altro giovedì Rolfini rientra in gruppo, quindi è un altro giocatore Il Cobra. che dovrebbe a breve essere pienamente Allora, a disposizione. vediamo il prossimo avversario, così ne parliamo anche con Michele per capire questa Cavese. Che ieri ha fatto 0-0 sul neutro di Potenza contro il Sorrento, una partita sostanzialmente diciamo in equilibrio, qualche sprazzo per il Sorrento, poi nel finale la Cavese ha avuto anche un gol annullato a Sorrentino che sarebbe valso sicuramente la vittoria perché eravamo quasi in recupero. È una squadra indebolita da un punto di vista nominale rispetto alla scorsa stagione, non c'è più Chirico per esempio, non c'è più Pezzella che era l'uomo d'ordine a centrocampo, giocatore dei piedi buoni che credo sia andato a Caserta. È un 3-4-3, l'allenatore è nuovo, questo Prosperi, diciamo che è un altro test per verificare la crescita del Catania dopo questa partita che chiaramente dobbiamo sempre prendere Allora, con la sentiamo giusta Michele, cautela. sappiamo che da domani comincerete a pensare alla partita con la Cavese. L'ha detto ieri sera, subito dopo la partita toscana, ho già in mente la Cavese. Che cosa vi ha detto? Già qualcosa nel dopo partita? No, vabbè, noi dobbiamo pensare partita per partita, ora c'è la Cavese e il mister prepara al meglio la partita, quindi bisogna stare attenti perché giochiamo in casa loro e loro... Ambiente caldo, ostilità sempre col difficile. Catania. Giustamente, come noi l'anno scorso con l'Avellino tutti quanti volevano fare la partita, quest'anno arriva il Catania e tutti quanti vorranno fare la partita contro il Catania. Ricordiamo non ci saranno i tifosi del Catania al seguito, è una trasferta vietata, quindi diciamo Sì. sarà ancora più complicato Sì. in uno stadio dove non ci sono diciamo voci amiche, fra virgolette, chiamiamole E chissà cos'altro ci può No, conservare il non futuro. succede niente. Non succede niente. Rientra Martic che ha scontato il turno di squalifica ieri. Sulla Cavese l'uomo sempre insomma da temere è Fella, che è un giocatore che ha i colpi in attacco, giocatore molto imprevedibile, anche la battuta alla media distanza. Vorrei sentire Giulia, prima di Sì. chiudere, ancora qualche messaggio perché non riusciamo a smaltirli tutti. Sono tanti. Sono tantissimi. Scrivono: grande Michele, continua così. Adesso testa alla prossima. Prendiamo Caturano e saliamo diretti. Forza Catania. Bravo Patenè tutta la vita su Jimenez. Questo è per te, Gagliano, te lo meriti. Date una medaglia a Gagliano. Grazie, è troppo vero. buono. E anche una moment, anche una moment a fine trasmissione. E a proposito del direttore Gagliano, c'è anche una domanda per te da Michele55. Una domanda per il direttore Gagliano. Questo tipo di VAR sarà per tutte le partite del campionato? Sì, Certo che sì. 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 Insomma, questa formula parte quest'anno. Patanè Campionato e playoff. l'anno scorso ci ha raccontato 6 mesi prima che No, sarebbe l'anno stato scorso ai introdotto. playoff c'era il VAR, quello Sì, istituzionale. quello ha parlato di questo soft VAR, come lo definiva lui. È un soft diciamo- VAR. Ma a proposito, Max, nei playoff c'è la possibilità che si vada sul VAR istituzionale? Sì, Ah, infatti ecco, hai visto. volevo interromperti proprio perché io ho posto questa domanda e sicuramente il format sarà quello del VAR. Con l'annuncio con la anche? sala VAR, con gli assistenti, con i VAR all'interno della sala VAR e con le telecamere. E con la spiegazione dell'arbitro? al L'annuncio microfono? credo di no, però vediamo. Vediamo. Allora, Speriamo di non farli. Ah, Ci tu, dobbiamo bravo. fermare qui, almeno per questa prima puntata. Dobbiamo ringraziare la nostra Giulia. Grazie a voi, una Ci buona ritroveremo serata. sabato Grazie. con diretta stadio perché Sabato. sabato si torna a giocare Alle 18. Alle 18 si gioca a Cava Cava dei di Tirreni Tirreni con la Cavese e seguiremo ovviamente la partita. Poi noi con Corner torniamo lunedì sera, ma con l'anteprima di lunedì. Preview scatta questo venerdì con Marco Carli.
A proposito di Marco Carli, fra poco c'è la partita, la telecronaca differita e integrale, assieme a lui il commento tecnico del nostro Carlo Breve. Allora, ci fermiamo qui, grazie a Max Velotto che è stato con noi per questa serata, grazie soprattutto anche, permettetemi, a Michele D'Ausilio che ci ha dato la sua visione di questa stagione del Catania, di quello che sarà e di come, insomma, come diceva Patanè, toscano, vi tiene... E tu sei 200 tatuaggi, quanti ne hai? Tatuaggi? Pieno. È pieno. Quello che ti assomiglia di più qual è? Quello che ti racconta meglio? Tutto qua. Tutto qua. Allora, prossimo gol, togli la maglia, cappellino. La prossima volta. E raccontaci una storia. La prossima volta. Raccontaci. Grazie ad Alessandro Tagliasini. Grazie a voi. Grazie ad Angelo Patanè. Grazie a voi. Buonanotte e ci rivediamo intanto. Sì? No, abbiamo salutato. Abbiamo salutato, certo. Già fatto. Certo. Ci troviamo con lo sport venerdì con preview Marco Carli e poi diretta stadio domenica a partire dalle 17:30 su Telecolor. A tutti buona visione della partita.